La notizia è girata in paese in un attimo e la paura ha preso il sopravvento. Le mamme fuori dalle scuole questa mattina si sono parlate, si sono guardate in giro con timore e preoccupazione. D'altronde la denuncia della mamma che ha raccontato ai carabinieri che il figlio di appena 5 anni stava per essere portato via da una zingara ha davvero sconvolto la comunità. Ma i carabinieri sulla vicenda mantengono il riservo. Certo è che per ora non sono stati trovati riscontri alla versione della mamma. Non solo, ma ad oggi nessun altro genitore avrebbe visto questa terribile scena. Molti gli interrogativi che devono trovare presto una risposta. La vicenda è stata addirittura postata sui social network, inviata tramite WhatsApp. Come nonna sono preoccupata e si cerca di stare più attenti, insomma. Poi aggiunge: Penso che si farà fatica persino a lasciarli giocare in giardino. Io poi tra l'altro abito vicino al parco albanese e credo che fuori in giardino a giocare non lo manderò più. Davanti ad una scuola alcune mamme attendono il suono della campanella per portare a casa i propri figli. Se ne sentono di cotte e di crude, pertanto già se avevano mille occhi per i bambini, adesso ne abbiamo ancora di più, insomma. Sentire queste cose nelle altre scuole ti fa pensare e giustamente se prima buttavi un occhio al bambino adesso stai più attento, ti guardi intorno. Ci vorrebbero più controlli per proteggere i nostri figli, commenta un'altra mamma. Dovrebbe essere un po' intensificata questa cosa, anche perché noi dobbiamo stare in allarme comunque, indipendentemente da questa vicenda, però adesso dovrebbe un po' essere rinforzato il controllo. Le indagini da parte dei carabinieri continuano per far chiarezza su una vicenda che comunque sia rimane davvero inquietante.